Amici bellini, è arrivato il momento di parlarne. Insomma, uno aspetta che qualche notizia si concretizzi e poi arriva il momento che bisogna tirare le somme della giornata per quanto riguarda il mercato, perché sono usciti nuovi nomi. Cominciamo. I famosi nomi nuovi nomi, gli ovi. Farabuttolo, benvenuto a Farabuttolo 1 e a tutti i nuovi iscritti che con fiducia mi onorano insomma della loro presenza iscrivendosi al canale e lasciando un like che aiuta a far girare i video. Non aiuta, ve lo dico con molta onestà, il like non aiuta il Napoli a essere più veloce nel mercato. Ve lo devo dire con onestà. Se pensavate metti il like così il Napoli compra, no, aiutate me, siamo tra di noi e va bene così. Allora, nuove cose, andiamo subito se ci spostiamo insomma con un Abraham tattico sul mio Twitter, così il mio X, dove io ho fatto anche un meme, secondo me è carino, ho fatto il meme, vedete Samardžić che sta per arrivare, il Napoli e se ne ritorna, perché la notizia principale è quella che c'era già nell'aria, insomma se ne parlava, che si è inserito Giuntoli e il ragazzo o il padre insomma potrebbero tentennare, e quello che sappiamo è che la Juventus non avrebbe disponibilità per farlo subito o voglia di farlo subito, potrebbe essere anche una strategia, e quindi si inseriscono ma per giugno. Quindi se il ragazzo resta all'Udinese in questo gennaio infuocato di mercato, poi potrebbero poi approdare alla Juventus a giugno, il che non lo so se conviene al ragazzo, probabilmente sì. Non so se conviene all'Udinese, che forse aveva più intenzione di monetizzare subito, ma secondo me cambia poco, anche perché noi dobbiamo pensare a noi. se noi pensiamo che Samardžić, cioè eravamo fissati su Samardžić perché arriva il 2024, cacape Samardžić con le orecchie così, tutti quanti è già fatto, quando mai? Non era già fatto, perché se fosse stato già fatto lo avresti avuto a disposizione con il Torino, lo avresti potuto schierare addirittura in campo contro la Salernitana. A proposito, domani ci svegliamo all'Arba Parietti per la conferenza di Mazzarri. Nel frattempo che noi parliamo del mercato, succedono cose a Napoli, no? Il ritiro, oggi gli hanno dato 2 ore di aria, andate a pascolare con le vostre famiglie e poi ritornate subito in albergo per fare questo ritiro che non serve a niente, non cambia assolutamente niente. E quindi possiamo parlare della Salernitana. Attenzione, Salernitana che sul mercato si sta muovendo, dovrebbero aver piazzato il colpo Palomino che serve per loro, per la difesa. Poteva essere anche un colpo, qualcuno lo diceva, Palomino al Napoli potrebbe dare una mano, insomma, non è, però potrebbe dare una mano, mentre il Napoli, per quanto riguarda la difesa, si parla ancora e solo di questo Perez dell'Udinese. Io però su Twitter sono molto attivo, seguitemi su Twitter, avevo richiamato la storia. Oggi è 11 gennaio 2024, nell'11 gennaio 2020, cioè l'unico mercato di gennaio dove il Napoli fece qualcosina in più perché eravamo inguaiati, Demme, lo Botka e Politano fu quel mercato. Demme arrivò l'11 gennaio, fu ufficializzato l'11 gennaio 2020, dopodiché lo Botka fu ufficializzato il 15 e il 28 gennaio prendemmo Politano. Quindi la mia domanda un po' sarcastica è: ma veramente vi aspettavate 4 acquisti in 10 giorni? Nell'utopia. Di chi vuole credere? De Laurentiis ha chiesto scusa, che De Laurentiis ha detto faremo il mercato, utilizzeremo il mercato, perché le scuse che ce ne facciamo e il cosa faccio per rimediare. Per rimediare lui dice faremo un grande mercato per recuperare il tempo perduto, e quindi uno si aspetta nel momento in cui tu lasci andare Elmas il 20 dicembre che già c'hai pronto chi lo deve sostituire, considerando che già sai che non avrai Anghissà a centrocampo, hai difficoltà, devi averlo già il profilo, e il profilo non può mai essere Samardžić, non solo per una questione tecnico-tattica perché non va a coprire quello che faceva Elmas, ma soprattutto perché hai l'esperienza. Dovresti aver segnato sull'agendina che Samardžić è un giocatore problematico, visto le commissioni, visto il padre. Se è saltato all'Inter dopo le visite mediche, tu non dovevi proprio andare a perdere tutto questo tempo con Samardžić, manco come se Samardžić fosse praticamente un giocatore stai andando a prendere
Modric nel suo prime, e allora tu dici oh, io ci devo provare perché mi risolve tutta la questione, andiamo diretti in Champions. No, è un giocatore di talento, molto giovane, che se riesci a strapparlo alle competitor, molto bene, è un bel segnale che dà il Napoli. Ma se tu passi 2, 3 giorni, 4 giorni, se ne sono passati già 12, vuol dire che hai perso solo tempo e che sarebbe importante fiondarsi su profili più fattibili. Vedete, questo sono sempre io che di mattina mi sveglio, vedo che non è successo niente e ritorno a dormire. Questa è la situazione. Di conseguenza avevo preparato la copertina di oggi mettendo Samardzic che probabilmente salta perché si è inserita la Juventus, e qui è giunto, che grandezza di Dio, proprio giunto, vabbè. Dopodiché insisteva la notizia di Barak e tutti stavamo cercando di capire, ok, Barak, sai, come profilo, il Barak che ricordiamo magari del Verona, che era un giocatore anche dominante, molto duttile, ecco, il profilo Barak rispetto a Elmas potrebbe essere una soluzione che tecnico-tattica mi convince anche. Però il Barak del Verona, il Barak della Fiorentina è tutto da verificare, perché non in una squadra che cambia 132 formazioni al minuto ha trovato un pochino di spazio nell'ultima partita, ma poi pure è stato sostituito, insomma completamente fuori da tutte le cose. Ma poi ci fanno anche sapere il Napoli ha mollato Barak, veramente è durato un battito d'ali questa cosa di Barak, sempre che queste notizie siano attendibili, però noi questo abbiamo da commentare, questo commentiamo, costa troppo e ora cerca un altro profilo. Nel frattempo aumentavano i rumors per quanto riguarda Traoré, e vedete qui Traoré ha un passo, agenti in arrivo a Napoli per chiudere con ADL, e il mio commento è: non venite a Napoli perché non lo trovate, perché ci fanno sapere, ce lo fa sapere Chiariello, ce lo fa sapere Calcio Napoli 24, che dovrebbero essere molto aggiornati, che De Laurentiis sta in Spagna, sta ancora in Spagna, non è mai tornato da nessuna parte. Qui vengono a Napoli per chiudere con De Laurentiis, non lo trovano a De Laurentiis. Ovviamente noi sappiamo che magari De Laurentiis ha delegato Meluso, Chiavelli ha potere di firma e quindi non c'è bisogno nemmeno che il presidente sia presente. Il Napoli, se vuole chiudere Traoré, lo può fare, e si parla di prestito, addirittura si parla di prestito secco, una cosa che non ha alcun senso, senza andare a sottolineare il fatto che il ragazzo sia ivoriano e che ADL disse mai più i giocatori africani non li voglio nemmeno più sentire nominare perché la Coppa d'Africa eccetera eccetera. Non ha questo problema Traoré perché è fuori dal giro della sua nazionale in questo momento, perché ha avuto una serie infinita di problemi, tra cui la malaria. Quindi nell'individuare poi il profilo, perché Traoré, che dal Sassuolo passa al Bournemouth, non lo so dire bene, chiedo a Tore Falanga sotto, che Tore Falanga sa come si dice Brighton, si dice Brian. Il ragazzo ha giocato veramente pochissimo in Inghilterra e mi girano gli amici bellini dei numeri che arrivano da Spazio Napoli. Il pericolo già non è una bellissima notizia. Traoré Napoli, affare rischioso, non gioca da 2 mesi. Condizioni fisiche da valutare. L'ultima presenza risale al 20 novembre. Presenza in campionato 3, 44 minuti in totale, gioca meno di Simeone. Presenza in Carabao 3, 137 minuti, 148 minuti in nazionale. Ultima presenza in campionato 24-09. Ultima presenza in Carabao 1-11, ultima presenza in nazionale 21. Insomma, non è un giocatore, cioè, vogliamo parlarne tatticamente, perché io lo ricordo al Sassuolo ed se ne è parlato di Traoré al Napoli quando si parlava di Insigne, perché il ragazzo gli somiglia tantissimo. Andiamo a capire, ci spostiamo e vediamo un attimo le caratteristiche, perché sì, se vai a guardare la mappa qui delle sue posizioni, le fa un po' tutte. Vedete difensore addirittura mediano difensivo, può giocare, ve ne ha giocate 23 a sinistra, 11 a destra. Come ala più avanzata 2 a destra, 6 da sottopunta, 6 da ala sinistra e soprattutto da attaccante, da mediano d'attacco, 98 partite. Io però lo ricordo bene con il Sassuolo, al di là di questi numeri, perché poi andate a sviluppare i numeri da difensore e quando era all'Empoli, quando era bambino. Invece no, io lo ricordo bene che a lui piaceva partire un po' dalla sinistra e aveva questa cosa a rientrare. Se andate a vedere tutti gli highlights ritrovate un Insignetto che però è un po' più alto, non è molto più alto, è un po' più alto. Da Transfermarkt loro ci portano un 1,77, quindi il ragazzo, ecco qua, non ha nemmeno questa figura. Ricordate, si diceva il Napoli è l'ultima squadra in Serie A
per altezza media 1,81 e spiccioli, quindi abbassiamo l'altezza media con Traoré, 23 anni, eccetera eccetera. Siamo alla follia più assoluta. Sì, si può parlare del profilo, il profilo può andare benissimo, può funzionare tutto, siamo alla follia. Signori miei, non abbiamo più parole per spiegare la strategia del Napoli, perché non c'è una strategia, è tutto improvvisatissimo. E io capisco anche il non andare ad affondare su profili che non ti convincono, perché magari non sai, ecco, questo è quello che dobbiamo dire. Non sappiamo quale sarà l'allenatore che accetterà di venire al Napoli l'anno prossimo, e quindi tu non puoi programmare per il futuro della prossima stagione. Non sai nemmeno in quale campionato ti ritroverai europeo, se riuscirai ad andare in Conference, se riuscirai a strappare l'Europa League. La Champions League è molto molto difficile da raggiungere, di conseguenza cosa puoi promettere al prossimo direttore sportivo, al prossimo allenatore che stai contattando? Non gli puoi promettere una posizione di classifica, non gli puoi promettere dei calciatori. Il Napoli la disponibilità la ha in questo momento, non è esagerata, non pensate che abbiamo 200 milioni da mettere sul mercato, le abbiamo fatte nel profondo l'analisi delle finanze del Napoli e ci siamo trovati che bene o male fa 0-0 con gli acquisti che fa quest'anno. Quindi adesso è uscito Elmas, c'hai un pochino più di disponibilità e devi anche mettere qualcosina davanti per cercare di non perdere i soldi delle qualificazioni europee. Quindi il Napoli si deve muovere, però non si è mosso come da programma. Cioè il Napoli non ci ha sorpreso in positivo con un movimento di mercato veloce rispetto ai suoi stand. Quindi non dobbiamo, ecco perché non sono nemmeno sorpreso. Ero sorpreso quando vi ho fatto il video, caspita, ci stanno, è un teaser, no? È un easter egg, stanno facendo vedere la capa di Samardžić. È bello come cosa, è un indizio di mercato che infiamma la fantasia. Se avete infiammato la fantasia e non avevate niente in mano, oppure eravate convinti, vabbè, tanto alla fine si convince, io a DL riesco a convincere anche il padre del ragazzo, e vi siete presi un altro rischio, un rischio che pagherete caro, perché se poi non arriva il ragazzo, che nemmeno risolveva niente, però era un colpo che davi, un segnale che davi alla Serie A, e invece no, stai dando un segnale con Traoré di estrema debolezza, di pochissime idee e di non volerlo fare, di non volerlo mettere il milioncino in più per chiudere subito, perché poi se si muovono le altre squadre interessate e tu stai ancora a trattare sul milioncino in più, il milioncino in meno, le commissioni, i diritti d'immagine, alla fine vengono meno, perché ci sono squadre che dicono che hanno una forza anche quando ti devono dare solo la parola, che lo fanno e basta. E tu resti col cerino in mano. Di conseguenza io magari qualcuno si aspettava sfogo incredibile, spacco tutto, perché io no, invece faccio questi video sempre con il sorriso e spero, lo so che i video sfoghi dove si volano parole grosse, si lanciano gli stracci, hanno più effetto sulle persone, magari fanno ridere anche i tifosi avversari, quello su quello puntano, no? I vari influencer sanno che i tifosi avversari godo, quante ne stiamo vedendo di tifosi del Milan che vanno su tutte le furie, di tifosi della Roma, perché abbiamo visto la Lazio battere la Roma, che si accaniscono l'un con l'altro per un episodio arbitrale nascondendo un altro episodio arbitrale, e invece no, io sono serenissimo, perché so che almeno non vi illudo, non vi dico balle, non vi dico frottole, fregnacce, e quando vi devo dire una cosa resto possibilista. Le cose assurde ve le smentisco con forza. Per esempio, Conte sta arrivando, il Napoli sta aspettando perché sta aspettando Conte, balle, e quindi ve lo dico con forza. Quelle là dove sono possibilista, che dico ma forse il Napoli ci vuole sorprendere, vuole prendere Samardžić, ok, aspetto. No, forse stiamo aspettando un poco. Quello che invece ribadisco con forza, che tu lo prenda domani o non l'hai preso mai, era comunque tardi, perché avresti dovuto averlo. Abbiamo perso 3 punti col Torino e dobbiamo affrontare la Salernitana, che è una squadra in questo momento tosta e in fiducia, perché la partita che hanno fatto dopo lo scoppolone con la Juve, hanno fatto una partita con la Juventus gagliarda, di difficoltà. La Juve l'ha sbloccata solamente nel finalissimo, attenzione, la portano a casa solo nel finale, attenzione assoluta, perché questa squadra è il Napoli
in questo momento non ha certezze, non è che tu dici stiamo affrontando la squadra piccola, vai tranquillo. No. E quindi il mercato che non ti risolve tutto, però ti poteva mettere almeno 2 o 3 facce nuove che magari portavano un po' di incoscienza, dell'entusiasmo dell'incoscienza, di chi non soffre di situazioni pesanti, tipo i rapporti per i rinnovi, quello prende più di me. No, vedete, hai preso Mazzocchi e purtroppo Mazzocchi, caricato a pallettoni, ha fatto l'eccesso opposto, ha portato troppo nervosismo anche positivo e si è fatto fuori. Serve qualcuno un pochino più freddo, serve qualcuno che dammi la palla e giochiamo a pallone, non mi interessano tutti i retropensieri, e purtroppo siamo lenti sotto questo punto di vista. Quindi noi con fiducia aspettiamo, e mentre aspettiamo ci facciamo vecchi, e mentre ci facciamo vecchi la situazione ci sfugge un po' di mano. Mi fa piacere che se ne stanno accorgendo un po' tanti, un po' tutti, onestamente. Meglio tardi che mai. Però non dite balle ai tifosi. Se sentite balle ai tifosi poi mi incattivisco e faccio i contro editoriali, ma non ci sarebbe nemmeno bisogno di farli per certe cose. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Aspettiamo con fiducia le ufficialità di questa situazione. Adesso si parla insistentemente di Traoré, mentre il Napoli è impegnatissimo per fare un'altra operazione di mercato che non ha alcun senso, che è il rinnovo di Politano. Spiegatemi che senso ha perdere tempo con il rinnovo di Politano, perché è giocatore di Giuffredi e i giocatori di Giuffredi hanno sempre la priorità. Ah, mi ero dimenticato dovete lasciare l'emoji, avete visto tutto, l'emoji del circo o quello del clown, fate quello che volete, ma quella del circo mi piace di più, è più bellissima.